Poi Mauro, Zico, fermato da Brighel e restituito all'indietro da Gerolin che va a coprire il vuoto, ecco in azione Mauro, Zico, contrastato da Brighel, finta di Zico, indizio per Galderisi anticipato da Edigno, Zico, Edigno. Ribatte la barriera, doppio tiro e in due minuti ha riportato il suo vantaggio sul doppio gol. Vaggi dalla bandierina, Zico, il suo cross, colpo di testa di Brighel dove l'Udinese ha migliori frecce al suo arco per l'attacco, Zico, il lancio di Zico per Miano, Mauro e Marangoni, Miano, sul cross Brighel, poi Paroli ha ricevuto da Gerolin, il passaggio indietro di Mauro, Zico, lancio di Zico per Selvaggi, Zico, cerca l'apertura sulla destra per Mauro, poi la parola, Edigno, Mauro, anzi il rinvio era stato di Galparoli, Mauro, Zico, passaggio indietro e ancora De Agostini, Zico, spinge ancora l'Udinese, Miano, Zico, Miano, incrocia con Zico, Zico, rimette al centro un pallone, Miano, Zico, Gerolin, sempre Zico a costruire il gioco, De Agostini, Tiro ribatte De Agostini, Zico, Mauro, Galparoli, Zico, Selvaggi, Zico, Siamo negli ultimi minuti della partita, De Agostini, si porta al tiro, deviato, Zico, tiro di Zico alto, forse deviato, fermato Zico da Brighel, le vale a De Agostini, a Gerolin, a Edigno, a Zico.